Bene signori, la più cordiale buonasera da parte di Fabrizio Ercolini e Giulio Arnolieri. Ben ritrovati, si gioca questa sera la 18ª giornata per quanto riguarda il massimo campionato di Serie A1 di hockey su pista. Al Palahockey di Forte dei Marmi si affrontano il Centro Porsche Versili Hockey Pista Forte dei Marmi contro il TR Chimica Montebello. Formazioni che si sono incontrate giovedì scorso in Coppa Italia per quanto riguarda i quarti di finale. Ricordiamo il risultato 4-0 in favore del Forte dei Marmi, ma come sappiamo benissimo adesso si gioca una gara di campionato, è tutto un altro mondo, è tutta un'altra sfida, è tutta un'altra storia. Giulio, nella gara di Coppa Italia, per avere il riferimento più vicino, la differenza è stata fatta dalla difesa del Montebello, perché il Forte dei Marmi ha attaccato a ripetizione, ma poi alla fin fine le 4 reti sembrano poche per quello che abbiamo visto. Sì, senz'altro, anche perché il Forte Marmi ha fatto letteralmente la partita per tutti i 50 minuti, e però un po' molto il merito di Carrion e della difesa, un po' anche una certa imprecisione in alcune circostanze dei giocatori rossoblù. È venuto fuori un 4-0 che comunque, per come è venuto, nel senso 2 gol per tempo, è stata una vittoria abbastanza tranquilla per quanto riguarda la formazione Forte Marmina. Una vittoria che, come però dicevi giustamente te, non è che deve far pensare che siccome uno ci ha vinto una volta, anzi ci ha vinto 2 volte perché aveva anche vinto a 5-1 nell'andata di campionato, questo debba essere scontato. Quindi ogni partita si riparte, è una frase fatta ma è così, dallo 0-0, e le vittorie vanno ottenute in pista giocando meglio degli avversari, ecco, queste. Quindi è chiaro che il Forte dei Marmi, come dicemmo alla vigilia, meglio prima dell'inizio della partita di Coppa Italia, è favorito perché è prima in classifica, perché ha un potenziale nettamente superiore, perché gioca in casa, però questo non vuol dire che abbia già la vittoria assicurata, 3 punti. Quindi vedremo se, anzi a volte proprio l'aver vinto dopo poco tempo prima può provocare magari nelle due squadre reazioni opposte e quindi portare a una partita magari anche più equilibrata. Vedremo. Del resto con il Forte dei Marmi di quest'anno, come sempre succede quando c'è parecchio divario fra le squadre, molto dipenderà dai primi minuti, se la partita si sbloccherà subito a favore dei rossoblù e si incanalerà, chiaro che potrebbe andare in una maniera anche forse più tranquilla rispetto a giovedì. Viceversa, se questo non succedesse, potrebbe venire fuori una partita come nel recente passato il Montebello è stato in grado di fare anche qui a Forte dei Marmi. Bene, allora prima di entrare, mentre vediamo che il Montebello è ancora in pista a fare il riscaldamento, abbiamo iniziato qualche minuto prima per consentire di vedere formazioni, a seguire le interviste dei tecnici pre-partita, molto interessanti le parole dei 2 tecnici, e iniziamo come si usa fare con la squadra ospite. Terzini, a distanza di pochi giorni, dopo la sconfitta per 4-0 in Coppa Italia, quante volte hai rivisto la gara per cercare di correggere gli errori? Oddio, l'ho rivista un bel po', però siamo anche consapevoli che affrontiamo per la seconda volta in pochi giorni una squadra molto molto potente. Quindi cerchiamo di limitare, cercare di fare il nostro gioco quando lo possiamo e di fare la nostra partita, assolutamente. Montebello che ovviamente per quanto riguarda la Coppa Italia era già un traguardo importante riuscire ad arrivare nelle prime 8, ma adesso insomma si gioca una fetta di permanenza, diciamo così, no? Il campionato deve permettere al Montebello di salvarsi e di salvarsi quanto prima possibile. Questo è il nostro obiettivo fin da subito, anche contro un po' i pronostici. Abbiamo fatto un'ottima andata entrando nei primi 8. Siamo consapevoli che comunque il ritorno sarà più difficile rispetto all'andata, perché tante squadre si sono rinforzate. Noi stiamo recuperando degli infortuni che non ci hanno permesso di giocare come volevamo nelle partite magari che sembravano fondamentali, tipo contro il Monza e contro il Braganza, che abbiamo perso punti rispetto all'andata. Però contiamo in giro di una decina di giorni di riprenderci tutti quanti e riprendere il percorso positivo che abbiamo intrapreso un po' di mesi fa. Bene, io ti ringrazio, ti faccio gli auguri per il proseguo, una buona partita. Grazie mille a tutti, grazie.
Bene, torniamo qua in postazione centrale, abbiamo sentito le parole di mister Zini, parole importanti ovviamente riferite soprattutto a quello che è il proseguio di campionato. Ha detto da sé che insomma sarà una partita difficilissima, però di fatto insomma dovrà cercare di giocarla, ma soprattutto di recuperare tutti gli infortunati che non gli hanno permesso, come abbiamo sentito, di poter sfruttare, così come ha fatto nella prima parte di campionato, la forza della sua squadra. Anche stasera manca un signore come Ipignazar, insomma il capitano della formazione del TR Chimica Montebello, che è un giocatore molto importante. E vediamo anche la formazione allora di questo TR Chimica Montebello prima di andare al proseguio. Il TR Chimica Montebello affronta la gara con Juan Carrion, eroe indiscusso della gara di Coppa, portiere della formazione del Montebello. A sostegno il secondo portiere Michael Nardi col numero 17, con il numero 4 è Riccardo Rossi, con il 6 Andrea Borgo, con il 7 Luca Lombardi, due ex, anzi più che ex, i due giocatori di proprietà del Forte dei Marmi sotto contratto con il Rossoblu in prestito in questo Montebello. Con il numero 8 il capitano di questa sera prende la fascia in assenza di Pignazar, Alberto Peripolli, con l'11 Simone Bolla, con il 73 Matteo Loguercio, con il 77 Alex Zordan, con il 79 Thomas Cardoso e l'allenatore, come abbiamo detto, il signor Mauro Zini. E vediamo anche, soprattutto ascoltiamo le parole di mister Bertolucci, che arrivano prima di questa gara importante, perché poi Alessandro Bertolucci, archiviata la gara di Coppa, gara nuova. Se forse c'è un rimpianto è che per la mole di gioco qualche gol in più va fatto. Ma guarda, questi giorni qui ci siamo allenati poco, perché chiaramente abbiamo fatto un recupero venerdì, abbiamo fatto un allenamentino di un'oretta ieri, ma più che altro abbiamo parlato, come abbiamo parlato ora prima della partita, che l'andamento della partita di giovedì è stato perfetto, perché abbiamo fatto una grande mole in fase difensiva e nella fase offensiva il rimpianto è che abbiamo creato 30 palle gol, 25 palle gol, abbiamo segnato poco. Mi auguro stasera che si entri col piglio giusto come giovedì, bene concentrati, cattivi, ma con un pochino più di efficacia negli ultimi 5 metri. Questa era infatti la seconda domanda, insomma, no? Dopo il 4-0 li hai trattati male, perché cioè, non ci possono essere cali. No, sai, abbiamo fatto tanto giovedì, come detto prima abbiamo una mole importante, siamo arrivati tante volte davanti al portiere. Il portiere del Montebello ha fatto una partita stratosferica, però noi con la qualità che abbiamo, insomma, bisogna fare un pochino di più lì davanti alla porta, con un pochino più di precisione, un pochino più di testa alta, guardando il portiere e cercare di piazzare la palla dove soffre un po' di più. E niente, mi auguro che insomma stasera la partita è importante, perché ci dà quella di giovedì ci ha dato la forza di arrivare alla Final Four, questa qui ci dà 3 punti che in classifica fanno cassetto. Bene, io ti ringrazio, alla prossima. Vai, grazie a voi. Bene, prima di proseguire e di analizzare anche le parole di mister Bertolucci, anche se poco c'è da dire, insomma, come abbiamo sentito, lavorare per migliorare la sottoporta, perché non era felice delle sole 4 reti segnate giovedì scorso, perciò insomma l'abbiamo sentito tutti che questo è le aspettative di mister Bertolucci, insomma, essere un po' più cinici e più precisi sotto porta. Vediamo la formazione del Rossoblu, che è formazione al completo: il centro Porsche Versilia Hockey Firenze, il centro Porsche Firenze Versilia Hockey Forte dei Marmi, un titolo infinito. Vede in pista il capitano e portiere Riccardo Gnata con il numero 22, a sostegno con il numero 35 Mattia Tahiti, con il numero 5 il bomber Federico Ambrosio, con il 9 Pedro Gil, con il 26 Elia Cinquini, con il 55 Juan Galbas,
57 per Francesco Rossi, 77 per Francesco Compagno, 87 per Francisco Epignazar, con il 99 Enric Torner, l'allenatore, come avevamo detto, Alessandro Bertolucci. Prima di entrare a parlare specificamente della gara, ancora qualche numero per gli amanti della statistica. Il Forte dei Marmi al momento è primo con 46 punti, 104 gol fatti e 27 subiti, mentre il Montebello risponde al nono posto in coabitazione con il Bassano, 21 punti, 61 fatti e 52 subiti. E Giulio, proprio da questi numeri si evince che nonostante il nono posto è comunque una differenza reti in positivo e non è scontato in quella zona della classifica. No, infatti ma il Montebello comunque sta facendo un ottimo campionato, perché non a caso ha centrato la qualificazione alla Coppa Italia, da cui poi l'ha estromesso giovedì il Forte dei Marmi, ma davanti a formazioni, per esempio il Bassano, che ora condivide la stessa posizione in classifica, che sulla carta erano più accreditate. Io ho una grande stima di Mauro Zini, che è un tecnico molto capace, emergente, ha fatto bene nel Trissino di Serie A2 qualche anno fa, e anche nell'impatto con la Serie A1 sta facendo bene con una squadra che è sicuramente ben attrezzata, ma è chiaro che insomma ce ne sono di altre molto più quadrate, in più dovendo fare, come in questa situazione, anche a meno di una pedina importante come Patricio Pinasar, che ex del centro giovani è un giocatore fondamentale proprio per la fase difensiva. E nonostante questo, comunque, ne abbiamo parlato prima, la fase difensiva per Carrion ma anche per gli altri contro il Forte dei Marmi giovedì è stata certamente positiva. Bene, intanto fa il suo ingresso in pista la formazione rossoblu, questa sera in tenuta bianca, tutti a disposizione di mister Bertolucci, perciò vediamo adesso affacciarsi anche qualcuno dallo spogliatoio del Montebello. È praticamente tutto pronto per partire. Intanto ricordo che è finita non più di un'ora fa la gara fra Centro Porsche Firenze Hockey Forte dei Marmi e Roller Rotellistica Scandianese. Era la gara valevole per la Serie 1 del campionato femminile di hockey su pista. Il Forte dei Marmi prende la prima vittoria di questo campionato dopo 3 sconfitte e un pareggio peraltro maturato contro il fortissimo Valdagno. Comunque si prende 3 punti, un 3-1 perentorio con una difesa eccezionale e una fase d'attacco che questo oggi ha dato i suoi frutti, a differenza di altre occasioni dove alla gran costruzione di gioco poi c'era la beffa finale. Dunque, arbitri in pista, stiamo parlando del signor Simone Brambilla e Vincenzo Marinelli, ausiliari al banco dei cronisti Massimo Nucifero, e dunque in tenuta rosso grigia, non saprei ancora come definirla, quella del Montebello. Si appresta ad entrare anche la formazione ospite. Ma fra l'altro è una cosa curiosa che di solito uno pensa, no, è entrata in ritardo perché l'allenatore aveva delle cose da dire. No, Zini era fuori dalla porta già da qualche minuto dello spogliatoio, evidentemente ne hanno parlato senza di lui. Ora chiaramente è una battuta, ma appunto la squadra è rimasta nello spogliatoio più a lungo, mentre l'allenatore era già fuori che attendeva l'arrivo dei suoi giocatori, che stanno entrando in pista in questo momento. Ragazzi che entrano in pista, Capitan Peripolli per l'occasione a sfilare per primo, a seguire tutti i compagni più o meno giovani, ma insomma diciamo in linea di massima giovani e giovanissimi. Ricordo nelle file del Montebello il bomber Thomas Cardoso con 16 reti, a seguire il giovanissimo Luca Lombardi con 9, Borgo 7 e poi insomma tutti gli altri dietro, ma ecco questi sono i numeri che può schierare in pista in maniera importante la formazione del Montebello. Risponde il Forte dei Marmi con il bomber d'eccellenza Federico Ambrosio con 37 reti, Pedro Gil 14. Poi abbiamo Compagni a 13 e giù a seguire insomma il Forte dei Marmi in gol, secondo
e le classifiche ufficiali addirittura anche con Gabriel Ambrosio, che in realtà gioca nella Serie A2, un gol è assegnato anche a lui in questa omonimia stranissima con il bomber Federico. Sì, che poi ce n'è due addirittura, perché c'è anche Alessio Ambrosio, il fratello in Serie A2, in Serie A2, che oltretutto è andato a segno sì, ieri sera, credo la prima rete in Serie A2, la prima doppietta Ambrosio nel derby contro il Viareggio, e credo che per Alessio fosse il primo gol, perché è veramente, se il fratello è ventenne, poco più che ventenne, lui è veramente ragazzino, cioè, insomma, una soddisfazione grandissima, il primo gol in Serie A2, soprattutto farlo nel derbissimo, veramente fa morale, fa squadra, ma è un ragazzino Ambrosio che si muove bene nell'area di rigore, l'abbiamo visto già più di una volta. Ma torniamo a noi, lo speaker ufficiale, l'amico Yuri, che va a nominare quelli che sono le due formazioni che vediamo schierate a centropista. Ovviamente, come diceva Giulio poc'anzi, l'importante è partire col piglio giusto, è quello che chiedeva anche Bertolucci ai suoi ragazzi, partire subito a bomba, l'ha detto durante, come ricordate, l'intervista pre-partita. Dunque vedremo quello che sarà l'atteggiamento, ma soprattutto quello che sarà l'atteggiamento del Montebello, che come diceva Zini si è riguardato 1000 volte la gara per cercare di capire cosa correggere, ma sinceramente Giulio, quando una squadra come il Forte dei Marmi manovra come ha manovrato giovedì scorso, insomma, da correggere c'è poco. Ma sì, anche perché poi si può contrastare il gioco, però poi vengono fuori le individualità, e quindi quando arrivano le individualità che si inventano i gol, la difesa ci può far poco. Ma fra l'altro la cosa curiosa del Forte dei Marmi, come dicevi, no? Che Bertolucci chiede maggior quantità di reti segnate, il Forte dei Marmi è la squadra con l'attacco più prolifico, però questo lo fa capire quanto riesce a costruire come squadra. Sappiamo che l'hockey, no? Io è una vita che lo dico, che quando si ragiona con l'hockey, con i termini del calcio, si sbaglia tutto. Ecco, nell'hockey si può fare anche 50 tiri in porta, e io credo che il Forte dei Marmi in questo campionato raramente ne abbia fatti meno, se non di 50, di 40 dentro lo specchio della porta, se poi contiamo anche quelli fuori. Quindi è chiaro che in proporzione le reti segnate sono poche, ma sono pur sempre l'attacco più forte e il capocannoniere della Serie A1. Quindi quando un allenatore chiede maggior prolificità al miglior attacco, vuol dire proprio che si va a cercare, non dico il pelo nell'uovo, ma la perfezione, e questa è un po' la caratteristica di Alessandro Bertolucci, soprattutto sapendo di poter contare con una squadra di questo calibro. Senza ombra di dubbio, del resto Alessandro è qua a Forte dei Marmi proprio per questo, per dare quella continuità, quell'input importante per far crescere la squadra che sta oggettivamente crescendo da inizio campionato. Come dice lui, uno step per volta, dobbiamo arrivare alla fase finale con le pile veramente al massimo. Intanto vediamo il saluto di rete, rimane soltanto da scoprire, mentre i due arbitri vanno a controllare l'integrità della rete delle porte, rimane da scoprire quelli che saranno i quintetti in pista. Ma per quanto sono riuscito, insomma, a decifrare dalle parole di Alessandro, sarà il quintetto più pericoloso possibile davanti ad aprire le danze, e vediamo, mentre invece il Bonzini dovrà fare a meno una pedina importante con i Pignazar, perciò insomma dovrà adattarsi un po'. Immagino un Lombardi Borgo, Cardoso, Loguercio potrebbe essere una formazione, naturalmente al netto di Carion, che mi pare insostituibile per quanto riguarda la squadra del Montebello. Potrebbe essere un quintetto apprezzabile, e il Forte dei Marmi spariglia tutti i miei commenti e parte con, vediamo un po', che adesso sono tutti in panchina, perciò Gil, Rossi, Galbas e Ipignazar, perciò rimane fuori Ambrosio e compagno, se li riserva quando gli avversari saranno un filino stanchi. Ma infatti uno dei punti di forza del Forte dei Marmi è quello, l'abbiamo detto tante volte anche, cioè di avere 8 giocatori totalmente intercambiabili, e pensare insomma di una squadra di Serie 1 che parte con 2 nazionali in panchina come attaccanti, la dice lunga sul potenziale del Forte dei Marmi, e anche perché
Gil e Rossi sono due giocatori secondo me adatti proprio per partire in una certa maniera come vuol partire Alessandro Bertolucci, anche perché hanno il sostegno da dietro di due motori impressionanti come sono Galbas e Pinazzar. Ho toppato anche dall'altra parte, c'è Zordan in pista, io avevo messo lo Guercio, avevo dato un po' più di profondità alla formazione del Montebello. Di fatto le squadre giocano con Lombardi sulla sfera, deve battere dal vertice basso alla sinistra alla destra di Riccardo Ognata, e per Cardoso sfera all'indietro Zordan con il numero 77, Cardoso in profondità, Lombardi mantiene il possesso di sfera, poi però deve superare la guardia di Pinazzar che gli impedisce la profondità. Lombardi ancora, tentativo di blocco da parte di Borgo, la sfera è per Zordan che la cambia con Cardoso, il più arretrato dei suoi. Comunque, per Lombardi sbagliato tutto, Chicco Rossi. Rispetto alla partita di Coppa è partito a uomo il Montebello, cosa che non aveva fatto, se non vado errato, giovedì. Intanto vediamo, sì, effettivamente è una marcatura e sicuramente avrà bisogno di inventarsi qualcosa e che non può rischiare insomma di fare la stessa partita. Rossi per Gil per Galbas, la botta di Galbas, la deviazione del portiere, la sfera da recuperare dietro porta e i 45 secondi a disposizione del Forte dei Marmi. Dunque la prima conclusione di Galbas, liberato molto bene al tiro dalla media distanza. Di Pinazzar per Galbas, supera un avversario, poi fascia sinistra per Gil che si allarga, serve ancora per i Pinazzar, tenta il tiro ma Borgo lo mura. Siamo dall'altra parte, attenzione per Cardoso che tenta il filtrante al centro ma recupera Rossi, serve Pinazzar, poi la sfera schizza lontana, recupera ancora Rossi, la sa Gil per Galbas, per Gil ancora, Pedro per Cisco, è Chicco che la manovra in fascia destra, dietro porta per Galbas, aspetta il piazzamento Galbas, ne esce per Gil, si allarga, poi si allunga sfera, rimbalza sulle gambe di Cardoso ma è ancora il Forte dei Marmi. Una manciata di secondi per la conclusione, missile e poi in giravolta ci prova Chicco Rossi, il missile era di Galbas che impegna oltre misura il portiere Carion. Si lotta all'angolo, il primo fallo è a carico del rossoblu, lo commette Chicco Rossi su Luca Lombardi, compagni lo scorso anno. Punizione battuta, Cardoso in possesso di pallina, attaccato da Gil, Cardoso cerca di andarsene ma è costretto a girare sui propri passi, dall'altra parte per Luca Lombardi che va alla conclusione, il tiro è violento ma non preciso e dunque il Forte Marmi può rimpostare l'azione d'attacco. Galbas, Pinazzar per Chicco Rossi, dietro porta per Gil, deve uscire Gil, lo fa dalla fascia lontana, poi il servizio è per Galbas, da questi a Rossi, l'incrocio fra i due, Rossi attaccato, la serve a Gil che entra in area, si gira Gil, va alla conclusione e poi Rossi, la traversa di Chicco Rossi a portiere sdraiato, sfortunato ma ancora Pinazzar. Gioca in un fazzoletto Galbas, Pinazzar per Gil, tentativo di filtrante, sfera che si impenna sull'intervento difensivo, Galbas in possesso di pallina nello stretto per Gil, ancora per Galbas, per Chicco Rossi nell'angolo, cambiano posizione i due, di Pinazzar ci prova la posizione defilata, niente da fare, recupera la sfera, una manciata di secondi alla fine dell'azione rosso-blu. Chicco Rossi parte da lontano, il blocco di Gil, ci prova Rossi, lo scontro con Cardoso, l'arbitro dice che si può proseguire, ne esce Lombardi. Se ne sono andati 4 minuti con Borgo in possesso di sfera, cerca di andarsene a Chicco Rossi, riesce a metterla al centro per il gol, azione travolgente di Borgo
l'appoggio è per Zordan, se non vado errato, esatto, eccolo là, il numero 77, fa 1-0 per il Montebello. Come dicevamo Giulio, 1000 occasioni, ma poi sì, ma del resto lo sport in generale, l'hockey in particolare è quello, no? E quindi una partita che è iniziata in modo e subito il pareggio di Galbas è iniziata comunque in modo diverso rispetto a quella di Coppa. All'1-0 il Jordan risponde praticamente, eccolo qua il passaggio, il missile sul primo palo a mezza altezza, risponde praticamente dopo 7 secondi. Perciò 4-0-2 il vantaggio del Montebello, 4-0-9 Giorgio Galbas fa 1-1 e si gioca con la Sfera che schizza lontana, recupera Chicco Rossi che supera Borgo, serve Gil cerca di ingannare il portiere, non gli c'era riesce. Un fallo su Gil, è stato bloccato sulla stecca al momento del tiro, ma era difficile da vedere. Intanto è Lombardi che avanza, cerca il passaggio al centro, niente da fare, Ipignazar recupera la Sfera per Rossi, il tentativo di filtrante per Galbas, Lombardi rimposta per Borgo, il gol segnato da Zordan è tutto segnato dal giocatore ma costruito da Borgo, grande azione di Andrea e adesso il Forte delle Marmi fraseggia con Gil per Galbas, Sfera che rimane lì, Galbas ci prova una mano e ancora il portiere a fermare, poi caparbiamente Giorgio Galbas se la lotta, poi commette fallo, dice l'arbitro, il fallo di squadra a carico del rossoblu è il numero 2, chiesta la distanza dal numero 77 Alex Zordan, autore della rete del vantaggio momentaneo, era più che mai momentaneo visto che è durato soltanto 9 secondi, scusate 7 secondi. Attenzione a Cardoso che ha un varco, Gil va a intercettarlo, Cardoso ancora, il blocco di Borgo, poi la Sfera rimane lì, la prende Ipignazar per Gil, cerca il passaggio preciso nell'angolo, Sfera che si impenna, l'arbitro poi assegna un fallo di squadra a carico del rossoblu che salgono così a quota 3. Intanto si alza dalla panca Fede Ambrosio, Lombardi la mette in profondità per Cardoso ma Galbas lo ferma, Ipignazar, Gil per Chicco Rossi che per un non nulla non arriva all'appuntamento, attenzione si distende il Montebello con Cardoso, poi il tentativo di filtrante di Lombardi, per Lombardi di Borgo è fuori misura, ancora Gil al centro per la corrente Ipignazar che però non trova l'impatto e siamo già dall'altra parte con Pedro Gil che adesso va alla botta e impegna severamente il portiere. Gil che in questo inizio di gara non ha provato tanto spesso il tiro ma ha costruito delle sfere importanti. La palla per Zordan, 18-05, Cardoso in possesso di sfera in profondità per Lombardi che poi sbaglia tutto, cerca di recuperare la sfera ma era stato lasciato Giulio completamente solo, sì. Alessandro Bertucci è distratto un attimo perché parlava con Compagno e Ambrosio si è girato e ha tirato un'occhiataccia al reparto arretrato. Compagno che fa il suo ingresso in questa gara, Francesco Compagno dietro porta per Galbas, tentativo di passaggio, la sfera che giunge a Compagno, da lui a Ipignazar, bisogna uscire, Ipignazar lo fa fermandosi al limite dell'antigioco, poi l'appoggio è per Galbas, bisogna recuperare i secondi, lo fa Galbas con il filtrante al centro, niente da fare, Zordan in possesso di pallina,
L'arbitro fischia i 45 e assegna la sfera al Montebello. Intanto fuori Lombardo, dentro lo Guercio, 17-11 alla fine, 1-1 il risultato. 3 falli per il rossoblu, a quota 0 Montebello, con Cardoso che porta l'insidia. Sfera all'indietro per Zordan, che adesso dovrà uscire dalla zona buia e preferisce trattenere Sera e non rischiare un passaggio lungo. Dentro Torner, fuori Pignazar, fuori Chicco Rossi, dentro Ambrosio, praticamente cambiati 3/4 di squadra. Vediamo che anche Ambrosio fa il suo ingresso nella partita al pari di Torner. Torner che si allarga, la cede a Ambrosio, c'è il fallo per la carica di Torner sul portiere, la punizione assegnata al Montebello. In realtà era stato bloccato l'imposizione dalla difesa, lui magari forse non ci voleva neanche stare, senza ombra di dubbio, nella lunetta. Questo è quanto ha letto l'arbitro. Lo Guercio all'indietro per Cardoso, per Borgo, cerca il filtrante, Torner, è una volée stile tennis, poi la dà lunga per Compagno, da questi a Galbas, Compagno ancora nello stretto, sfera per Francesco Compagno, aspetta il piazzamento, la cede ad Ambrosio, all'indietro per Torner, si allarga Torner, cerca il varco, attaccato da Borgo, Torner per Galbas, Torner ancora, attaccato molto bene da Borgo che se ne va, si ferma, serve Lo Guercio, Galbas sulla sfera più che mai pulito, ma Lo Guercio rinviene ancora e adesso è Compagno ad impedire il tiro a Cardoso, che comunque mantiene il possesso di pallina. Un paio di errori a cui bisogna fare particolare attenzione, queste sfere perse, Giulio, che già in 2 occasioni hanno consentito di andare pericolosamente vicino alla rete al Montebello. Diciamo che sicuramente sarà anche merito del Montebello, ma è un primo tempo, intanto una conclusione di Compagno parato, in cui rispetto a quello di Coppa Italia, e il paragone lo facciamo perché è di 3 giorni fa, quindi insomma ha anche un certo senso, e il Forte Rema riesce meno a schiacciare, anche se poi in realtà molte volte la difesa del Montebello insomma si aiuta un po', diciamo così, per fermare i giocatori. L'abbiamo visto prima su Gil che non ha potuto tirare nel momento in cui voleva, perché gli è stata trattenuta con la stecca dell'avversario la pallina, però comunque sta di fatto, Montebello sta pareggiando e intanto una conclusione fuori di Ambrosio, cosa che invece nella partita di giovedì scorso a questo punto era già in doppio vantaggio. Intanto è Torner in possesso di sfera, la mette all'indietro ma la riconquista Zordan per i suoi, si ferma, aspetta il piazzamento, l'incrocio è con Cardoso, controllato da Checco Compagno che va a disturbarla all'angolo, la sfera schizza lontana, la prende Ambrosio e imposta l'azione per la formazione del centro Porsche. Ancora i ragazzi di mister Bertolucci con Ambrosio vicino alla rete, riflesso importante del portiere Carion. Compagno nello stretto per Torner che deve superare la guardia dei Lombardi, lo fa servendo ancora per Checco Compagno per Ambrosio, per Torner, Ambrosio ancora il più arretrato dei suoi, cerca il varco Ambrosio, lo trova, non c'è la possibilità dello scarico, lo effettua adesso a ritroso, Torner ancora, 13:52, sono pochi oramai secondi, ma il portiere Carion ci mette ancora il suo sul martellata di Torner dalla lunga distanza e si riprenderà con l'ingaggio a centropista, chiede lumi all'arbitro Brambilla, il nostro Checco Compagno, la sfera ha toccato la rete di protezione del soffitto, dunque time out e poi l'ingaggio a centropista, mentre intanto rivediamo le reti. Dunque vediamo le formazioni, ancora nessun cambio per quanto riguarda, no, e dovrebbe essere entrato per i Polli se non vado errato, fa spazio e prende il turno di riposo Borgo. Per quanto riguarda il Forte dei Marmi
Cinquini per Galbas, dunque cambiato il quartetto in totale, Giulio. Sì, tanto il Tristano è già in vantaggio per 3-0 sul Monza, quindi il Forte-Marmi ancora di più dovrebbe cercare di portarsi avanti, anche se poi chiaramente conta il risultato del 50° minuto, ma insomma. Però il Montebello, ripeto, mi pare che Zini abbia confermato quello che dicevo di lui, cioè che è un tecnico molto bravo, ha studiato la partita e per il momento è riuscito a arginare molto di più che rispetto a gara 1 il Forte-Marmi, che continua comunque ad avere il maggior numero di occasioni, però ha segnato un gol solo, ne ha subito uno, mentre, ripeto, nella gara di giovedì il risultato a questo punto era di 2-0 a favore dei rossoblù e soprattutto quantitativamente sempre tante occasioni ma meno rispetto alla precedente partita di Coppa. Vediamo se dopo il time out qualcosa cambia. È Compagno che però viene murato da Lombardi, che poi perde sfera, dopo lo stesso Compagno. Il rilancio lungo è per Ambrosio, da questi a Torner dietro porta, si ferma, aspetta il piazzamento, cerca di farsi vedere Compagno, la sfera è per Ambrosio, fascia sinistra dietro porta, accompagna Ambrosio, si allarga Ambrosio, va alla conclusione Murata, sfera che rimane lì, la prende Cinquini, arretratissimo, serve Torner per Cinquini, la mattonella è giusta, la martellata pure e la risposta di Carion altrettanto. Recuperati il 45, si torna a giocare con Torner, percussione, questa volta la incrocia sull'angolo lontano ma di un velo alta, e dunque la punizione in favore della squadra del Montebello, mentre siamo a metà del primo tempo, 12° minuto, sfera lunga per Lo Guercio, poi però non riesce a passare per l'intervento di Compagno che rilancia su Cinquini a Lombardi su di lui, poi il passaggio, si intromette Lo Guercio, Cinquini va a disturbarla all'angolo, gli riporta via sfera per il tentativo di triangolazione, la smanacciata sulla stecca di Compagno ed il rigore assegnato al Forte-Marmi. Giulio. Sì, ineccepibile, ora lo rivediamo, qui l'abbiamo visto molto velocemente, ma eccolo qua, quello che vediamo in questo momento, e altrimenti probabilmente l'avrebbe colpita la pallina e invece non l'ha colpita e c'è il logico rigore a favore del Forte-Marmi che si incarica di battere Torner. 12:30, metà tempo preciso al secondo, ed è Torner che si incarica di battere il rigore, e visto come si muove il portiere è tutt'altro che semplice. Vediamo se riuscirà Enric a trasformare, no, alza il guantone, ferma l'azione il portiere Carion, dunque parato il rigore del Forte-Marmi. E adesso Compagno, il tentativo al centro, Ambrosio non ci arriva per un millimetro, ma è ancora il Forte-Marmi con Torner, Compagno per la spizzata di Ambrosio, sfera che rimane addosso al portiere. È un Forte-Marmi dopo il time out, Giulio, che mi pare un po' più convinto, decisamente più veloce, molto più frequenti la possibilità di liberare l'uomo davanti alla porta. Poi è chiaro che c'è un affollamento tipo ore di punta, però è chiaro che insomma, continuando così le possibilità di segnare aumentano, poi c'è comunque da metterla dentro. Senza ombra di dubbio. Tanto fischiato in attacco il fallo al Forte-Marmi, il quarto fallo a carico del rossoblù, ancora quota 0 per il Montebello. Diciamo che per il momento gli arbitri fischiano più i falli in attacco che quelli in difesa, ma vediamo se questo sarà il metro. Per i polli per Lombardi cerca di andarsene in fascia sinistra, serve Lo Guercio per Cardoso per i polli che va alla conclusione, non c'è la deviazione, dunque la sfera è per Compagno, controllato da Cardoso. Poi c'è il primo fallo di Cardoso che schiaccia la balaustra, attenzione, Torner già libero, va alla conclusione, sfera alta su deviazione del Montebello, poi ci prova Ambrosio da dietro porta, l'arbitro dice che c'è la stecca alta. La punizione in favore del Montebello, intanto fuori Cardoso e dentro Borgo che chiama subito un qualcosa ai suoi, probabilmente istruzioni date da mister Zini,
la sfera si alza altissima e c'è la deviazione rosso-blu, dunque la punizione in favore del Montebello. 11-23, 1-1 il risultato, 4 falli a 1 a carico dei rossoblù, con Luca Lombardi in possesso di sfera, intercettata la pallina da Compagno che poi la difende dal ritorno di Guercio. Compagna ancora, supera Guercio, si ferma, aspetta l'altezza della tre quarti, l'appoggia per Ambrosio, per Cinquini, disturbato da Borgo. Cinquini ancora, lotta all'angolo, poi ne esce, il passaggio all'indietro per Compagno, dall'altra parte Torner che si allarga, tiro centrale di Torner smorzato in un qualche modo alla coppia Lombardi-Borgo. Lombardi che può tornare in avanti, cerca il dribbling, poi gli impedisce la percussione Cinquini, adesso ci prova su Compagno. Lo Guercio, niente da fare, rimane lontanissimo nei pressi del proprio portiere Borgo, con Peripolli in possesso di sfera. Peripolli che chiude per il tentativo, l'arbitro assegna il rigore alla formazione del rivediamo. Il contatto sicuramente c'è stato, da quello che riusciamo a vedere alla nostra postazione, forse lo rivediamo meglio di qua. Sì, contatto c'è stato, poi che sia stato così terribile è un altro discorso. Di fatto rigore dato al Montebello e adesso sembra lo stesso Lombardi incaricarsi. Rigore affidato a Lombardi, adesso tocca a Riccardo Ognata emulare il diretto avversario quando se ne sono andati 14:40. Lombardi gran tiratore. Sì. Vediamo. Forte e preciso. Lombardi contro Riccardo Ognata, il tiro, la risposta, la sfera rimane lì per Lombardi che poi cerca di schiacciare un'alzata, non gli riesce. Siamo dall'altra parte con Compagno che va a conclusione, che dà l'illusione della rete, in realtà la sfera è finita fuori. Dunque un rigore per parte, tutti e due falliti. La sfera adesso è per Cinquini. Cinquini cerca il filtrante al centro che non riesce, sfera che rimane lì, sparata lontana. Lombardi, il tiro di Lombardi, c'era lo Guercio solo dall'altra parte, non se ne avvede il giocatore. Torner per Cinquini che poi in giravolta cerca di servire Ambrosio, niente da fare. Forte che torna alla manovra, ma di fatto il risultato è fermo sull'1-1 quando mancano 9:29. La sfera è per Torner, tentativo ancora Murato, poi la pallina recuperata da Torner per Cinquini. Cinquini che va al tiro che si ferma addosso al portiere Carion, non può intervenire per la deviazione Ambrosio. Fuori Lombardi, turno di riposo dentro Zordan, autore della rete del vantaggio iniziale del Montebello. Battuta, ci prova subito Torner sulla palla riconquistata dal Forte dei Marmi, non riesce nella deviazione. Cinquini ancora, la cambia per Compagno, tentativo di filtrante di Compagno che non riesce, ma c'è Ambrosio a recuperare pallina per i suoi, la serve per Torner. Forte dei Marmi che martella nella zona del portiere, ma di fatto un po' per la fase difensiva, un po' di imprecisione, ancora niente è successo. Ancora un tiro dalla media distanza smorzato dall'avversario. Queste sono occasioni che diventano poi pericolose per le ripartenze avversarie. Adesso ci prova in giravolta, niente da fare. Cinquini, il tiro murato ancora dallo Guercio, sfera alta, la punizione in favore del Forte dei Marmi. Il signor Marinelli che fa cenno a Zordan che la sfera era alta e l'ha alzata lui. Compagno e Torner. Cinquini dietro porta per Ambrosio. Praticamente tutti i giocatori sono in area di rigore del Montebello, rosso-blu e biancorossi. Al centro ancora un tentativo che non riesce, ancora Compagno! Ed è Compagno che questa volta trova il diagonale a mezza altezza.
Rivediamo perché è stato un tiro decisamente importante. Sì, rivediamo l'azione, Torner per Ambrosio e rimane là, la gira per Compagno, ancora Torner per Compagno e 2-1 Giulio. Sì, gran gol importante e soprattutto segnato con un tiro al volo, perché come forse ci saremo tutti resi conto, è molto difficile riuscire a fare 3 passaggi in fila nell'area del Montebello, che chiude veramente molto molto bene. Intanto è Ambrosio che manovra per lo stesso Checco Compagno, che prova a ingannare il portiere uscendo dalla porta, niente da fare, la sfera lunga per Peripolli, la recupera ancora Cinquini. È rimposta l'azione d'attacco lo stesso Cinquini, dietro porta Cinquini, si fa tutta la pista, aspetta il piazzamento, trova Torner, Compagno, ancora per Torner, Compagno ancora, 7:20 alla fine, la sfera è per Cinquini, Cinquini che filtra sfera per Torner, Torner ancora, supera un avversario, la indirizza bene ma c'è lo spalla del portiere Carion a impedirgli il gol. Ancora Francesco Compagno per Torner, dall'altra parte Ambrosio, Torner la mette in profondità ma Zordan in anticipo sul nulla, perché poi ancora Compagno dopo il tocco di Cinquini per il tentativo di triangolazione, c'era forse un fallo su Cinquini, una trattenuta, l'arbitro dice che si può proseguire e ci prova Borgo di prima attenzione, passa al lato, la recupera Torner, la porta in avanti, Torner la serve a Ambrosio che ci prova senza pensarci un attimo, trova il portiere e allora Cardoso, ma la sfera rimbalza lontana. Compagno per Cinquini, poi al momento del tiro di Cinquini c'è l'aggancio sulla stecca e c'è il blu per Cardoso, giusto, da regolamento sacrosanto. Sì. Quindi si riprenderà dopo il time out chiesto da Alessandro Bertolucci con un tiro diretto per il Forte Marmi, che se sfruttato potrebbe consentire alla squadra di Alessandro Bertolucci di andare in doppio vantaggio, e sarebbe chiaramente la prima volta, anche perché il 2-1 è il primo vantaggio del Forte Marmi. È una partita decisamente diversa da quella di giovedì, ma del resto è difficile che, anche se le squadre sono quelle, vengano partite in fotocopia, e infatti il Montebello è riuscito a organizzare forse meglio la difesa, qualche tiro in meno del Forte Marmi, qualche imprecisione in più, qualche appunto intervento difensivo in più del Montebello, hanno per il momento mantenuto la partita sui binari di una relativa parità, perché ora il Forte Marmi è in vantaggio e vedremo fra l'altro chi sarà l'incaricato. Sembra Compagno, perché gli altri stanno già prendendo posto nella zona dell'area di porta del Forte Marmi. Dovrebbe essere Compagno, che comunque è sempre lì ad ascoltare le direttive di Bertolucci. Vediamo un po'. Vediamo intanto dalle altre piste Bassano in vantaggio, in pareggio, scusate, 1-1 con il Follonica, ammesso che ci si possa fidare di questi numeri, visto che danno un Forte dei Marmi Montebello sull'1-1, in realtà sappiamo benissimo che è 2-1 per il Forte dei Marmi, il 4-1 di Trissino sul Monza, tutto questo nel primo tempo. Vediamo dunque Compagno contro Carion, se Checco riuscirà a sfruttare l'occasionissima che gli piove addosso al 18:47. Ricordo il blu a Cardoso che è andato praticamente a strappare stecca all'avversario, a bloccarla per il signor Brambilla, Simone Brambilla, pronto al fischio. A controllare dall'altra parte c'è Vincenzo Marinelli, fischio dell'arbitro, porta sfera Compagno, mamma mia, proprio per il soffio riesce a superare il portiere, ma poi non la tira dentro la porta, e adesso il Forte Marmi in pista con Rossi che andrà a mettersi là davanti, Gil
Compagni e Torner, c'è questi 2 minuti che poi in realtà sono 1 minuto e 40 di superiorità numerica. Ancora Gil per Rossi, cerca il filtrante al centro, Compagni ancora ci prova, niente da fare ancora Carion. Ancora Compagno per Torner, per Gil, per Rossi, Gil ancora, Torner per Compagno, per Torner, per Gil, la sfera per il tiro, il gol di Compagno da posizione defilata, fa un gol alla squadra veramente di prima intenzione, un gol da bomber, sì, perché è pressoché perfetta l'azione. Eccolo qua, Gil, incrocio Gil Compagno, coppia terribile in questo caso. Dunque il 3-1 non arriva sul tiro diretto ma arriva su superiorità numerica quando sono passati 19 e 41, e ancora Compagno che segna la doppietta personale. Veramente Giulio un gol costruito e fatta alla grande. Sì, ma anche perché l'abbiamo già visto, no? Anche l'altro tiro, cioè quando la cosa migliore è puntare sulle conclusioni al volo, perché impediscono alla difesa di piazzarsi quando invece c'è il passaggio e vedono appunto il movimento dei giocatori avversari. Lì, come nell'altra occasione, Compagno è stato bravissimo a prendersi la responsabilità di provare il tiro a volo e a fare centro molto bene, fra l'altro. Oltretutto in una posa plastica che mi ricordava molto uno dei grandissimi del passato, che adesso allena squadre ma all'epoca segnava gol. Ancora Cisco, era tanto, c'è l'occasione, era proprio il movimento classico del Pino nazionale, che quando vedeva una pallina che danzava da una qualche parte la tirava verso la porta. Ancora il Forte dei Marmi con i Pignazar per Compagno, Compagno per i Pignazar. Alle volte le faceva quasi da sdraiato quelle cose lì, Marcella? Sì, vabbè, non voglio fare confronti, ci mancherebbe altro, ma vabbè. Insomma la posa era quella classica del tiro al volo da quella posizione. Ancora Gil in possesso di sfera, cerca lo scarico, lo trova sui Pignazar che potrà girare sfera indietro per Compagno che supera un avversario, poi arriva al limite dell'area dietro porta, cerca l'ingresso in area, la cede per Chicco Rossi che poi va al tentativo che non riesce, e scadono i 45 secondi, dunque 45 secondi di attacco non sfruttati dai rossoblù. A 3,54 il risultato di 3-1, gol di Zordan e pareggio dopo soli 7 secondi di Galbas. Un rigore fallito da Tornero, un rigore fallito da Lombardi, gol di Compagno, una punizione di prima giocata alla grandissima ma fuori di un nulla da parte di Compagno, che poi va a prendersi bisogna rettificare la posizione, lo fa in questo momento Gil ancora, finta tiro, l'appoggio è per Chicco Rossi, per Gil per Rossi, coperto, non può andare alla conclusione. Pignazar per Gil ancora, ci prova Gil dal limite dell'area, questa volta il tiro nel traffico è ben letto dal portiere Carion. Adesso Lombardi in fascia destra, cerca di andarsene, Gil su di lui, filtrante per Lo Guercio che poi la rigira all'indietro, in orizzontale per Borgo, Lo Guercio ancora, l'incrocio per Borgo che deve trovare un compagno, trova però la stecca di Gil, poi succede un po' di tutto, l'arbitro dice che si può proseguire, non c'è fallo e dunque Gil può rimpostare l'azione d'attacco sullo stesso i Pignazar. Fascia destra per i Pignazar, ancora per Compagno, cambia posizione con lo stesso Pignazar, sfera indietro per Rossi, il più arretrato dei suoi, l'accelerazione per Compagno, il cambio per Gil, il mischio Gil al lato, arriva i Pignazar, ma sulla ribattuta fa buona guardia a Carion e siamo dall'altra parte con Borgo in possesso di sfera. Lo Guercio, Fortelami che continua a costruire, la sfera rimane lì, poi una carambola favorisce Lombardi,
Lombardi ancora per lo Guercio, torna in avanti il Montebello con Borgo ancora, l'attacco, la sfera al centro, ma è Compagno che se la porta via. Compagno finta il tiro, l'appoggio è per Gil che si libera, la conclusione, il guantone, gesto di disperazione da parte di Carion che insomma questi ultimi minuti se li ha visti arrivare da tutte le parti, è stato bravissimo sulla pallina che aveva picchiato nella balaustra e Galbas aveva messo praticamente, Pinazzar aveva messo praticamente dentro a colpo di sicuro e lui ci è arrivato. Qui lo stesso Pinazzar forse trattenuto, poi il tiro è venuto debole, ha parato Carrion. Intanto la sfera persa, 2 contro 1 per Lombardi che però non trova la deviazione vincente, su di lui va Pinazzar che gli porta via sfera, la serve a Compagno, 1-0-6, Compagno in solitaria per Pinazzar, ancora per Compagno, sporcata quel tanto che basta da Lo Guercio per salvare i propri compagni, gira adesso in percussione, l'appoggio è per Chicco Rossi, una manciata di secondi alla conclusione, sfera all'indietro, Compagno, poi Borgo si intromette nella fase offensiva del rossoblù e dunque a 40 secondi può tornare avanti il Montebello che ricorda è sotto per 3-1. Luca Lombardi per Lo Guercio, ancora Lo Guercio in orizzontale per Zordan che va alla conclusione, che però passa abbondantemente al lato. A 24 secondi se la gioca il Forte Marmi, chiesto il time out da parte di mister Zini. 16 secondi alla fine, Montebello che torna in avanti e può dunque sfruttare l'ultimo tiro a 9 secondi. Tentativo di filtrante per Lombardi, non riesce, 3 secondi, finisce a terra, c'è la punizione in favore del Montebello, 2 secondi alla fine c'è il time out che era stato chiesto un minuto e mezzo fa, sì. Ma di fatto Giulio ormai andava fatto da regolamento. Bertolucci ha qualcosa da dire al signor Marinella che lo richiama, anche Rossi ha qualcosa da dire, per il momento non è stato richiamato. Comunque un'azione praticamente che si era svolta sotto la tribuna, che non ha trovato Bertolucci d'accordo sulle decisioni dell'arbitro, le proteste di Bertolucci e il richiamo, il warning se vogliamo dirlo in inglese, per l'allenatore rossoblù. Forte Marmi quindi che sta portando a compimento il primo tempo con un 3-1 che, come quasi sempre diciamo, non rispecchia il numero di occasioni che i rossoblù hanno ottenuto. Di fatto se finirà così sarà lo stesso margine della partita di Coppa Italia, là era 2-0, qui è 3-1. Nel mezzo, diciamo così, le due partite si sono sviluppate diversamente, il Forte Marmi ha creato di più, però ha anche concesso qualche occasione in più, non particolarmente eclatante, però insidiosa soprattutto nelle ripartenze, e ha fatto lavorare forse un pochino meno Carrion, che comunque ha salvato varie occasioni, più appunto c'è il tiro diretto e il rigore non trasformati, eccetera eccetera. Bene, riprendiamo, mancano 2 secondi alla fine, potrà soltanto cercare di ingannare Riccardo Agnata sul primo palo con il tiro, Lo Guercio e Lombardi sulla sfera, prova a metterla al centro, finisce il primo tempo sulla difesa del rossoblù. Ricordo il risultato 3-1, apre Zordan 4-0-2, dopo 7 secondi 4-0 pareggia Galbas, rigore parato da Carion a Torner, rigore parato da Agnata a Lombardi, Compagno segna il 2-1 su bella conclusione in tiro di prima, poi sul tiro diretto Compagno fa tutto bene ma la mette fuori, Compagno ancora onnipresente questa sera, segna il 3-1 su deviazione vincente, tiro di prima intenzione secco e duro alle spalle del portiere. Si chiude il primo tempo, il mio grazie ai commenti dell'amico Giulio Arnolieri. Della ripresa della parte tecnica ci affidiamo come sempre a Giuseppe Nardini, il re dei bottoni Simone Polacci in regia, da parte di Fabrizio Ercolini al momento è tutto, ci prendiamo qualche minuto di pausa e ci sentiamo per il secondo tempo.
Inversidi all'hockey è radicato nel sangue. Vi aspettiamo numerosi al palazzetto. Lotteremo insieme per una grande stagione. Inversidi all'hockey è radicato nel sangue. Vi aspettiamo numerosi al palazzetto. Lotteremo insieme per una grande stagione.
L'inversidia l'hockey è radicato nel sangue. Vi aspettiamo numerosi al palazzetto. Lotteremo insieme per una grande stagione. Bene, sulle immagini che sfumano sul bellissimo pontile di Forte dei Marmi tornano in campo le due squadre. Ricordo agli ordini del signor Brambilla e Marinelli, coadiuvati al banco dei cronometristi da Nucifero. Forte dei Marmi in pista Cognata, Galbas, Pignazar, Compagno e Ambrosio che va subito vicino al gol. Dall'altra parte Carrion, insostituibile Borgo, per i polli Lombardi e Cardoso, Compagno in possesso di sfera. Subito un'occasione spizzata di prima attenzione da parte del nostro Ambrosio, la sfera è lunga per Cardoso che viene smorzato dalla stecca di Compagno, la recupera i Pignazar. Pignazar in orizzontale per Compagno, Compagno porta sfera, la serve dietro porta per il tentativo di Ambrosio, ancora Compagno, poi l'arbitro fischia un fallo in attacco per il rosso-blu. Chiesta la distanza, Cardoso sulla sfera, l'appoggio è per Lombardi. Luca Lombardi per Borgo, al centro per Lombardi che di prima attenzione impegna il portiere Riccardo Ognata, la sfera è recuperata da Galbas, si ferma Galbas, l'appoggio è per Compagno, dall'altra parte per i Pignazar, per Ambrosio, in orizzontale Compagno, Galbas ancora, arriva come un treno fin dietro porta, aspetta il piazzamento. Sono tutti in area i giocatori del Montebello. Compagno, su di lui Borgo, Galbas si libera dell'avversario, la mette al centro per il tentativo di deviazione che non riesce, ma ancora Compagno, tiro accompagnato da Compagno che però non ha fortuna. Ancora il Forte Marmi nello stretto. Certo è ben difficile entrare in un'area così affollata, sì, infatti, e di maglie colorate e di maglie bianche. Sì, ma infatti è stato bravo Compagno a tentare il tiro, c'era anche Ambrosio ma era in area sì, ma con i giocatori avversari addosso, quindi lui aveva il corridoio libero perché gli è arrivata la pallina, ha provato la conclusione, ha fatto bene in quel frangente. Intanto per i polli la manovra per i suoi, la mette al centro, Ambrosio in fase difensiva, per i Pignazar, per Galbas, per i Pignazar ancora, lo stesso Galbas, i Pignazar ancora, per il tentativo di Compagno che però è sporcato dall'avversario, per i polli riconquista sfera, cerca di andarsene, fa guardia su di lui il Forte dei Marmi, Pignazar la soffia a Lombardi per il tentativo di triangolazione, poi ancora Compagno alla deviazione che non riesce, sfera lunga, non ci riuscirà presumibilmente Galbas, infatti è così,
non si affretta neanche a tentare un tiro che potrebbe diventare pericoloso, e dunque la pallina riconsegnata per il fallo di 5 secondi al Montebello che, ricordo, è passato in vantaggio con Zordan, poi subito le 3 reti del rosso-blu. Galbas, compagno stesso che va a lottarsela con Peripolli per Cardoso nello stretto, su di lui si porta Galbas, l'arbitro dice che si può proseguire, c'è la trattenuta di Cardoso che si porta via Galbas, la punizione già battuta, è il terzo fallo per il Montebello. Ambrosio con il fisico Cardoso gli impedisce la conclusione, Ipignazar per Compagno, per Ipignazar ancora, cerca e trova Galbas in profondità, l'appoggio è per Compagno che addomestica la sfera, Cardoso su di lui alla balaustra, ne esce Compagno, poi torna sui propri passi, ancora Compagno, chiuse le linee di passaggio, dunque la deviazione per il tentativo di schiacciata di Ambrosio, fermato dal portiere, ma questa volta un'ottima occasione, un buon intervento del portiere. Attenzione a Peripolli, il varco, ma lì c'è Ipignazar in coppia con Galbas, sono diventati per l'esperto giocatore insuperabili. Sfera all'indietro, Compagno la rigira, poi va a prendersi il turno di riposo dentro Gil dopo 4 minuti e 15 secondi dall'inizio del secondo tempo. Ipignazar per il tentativo di Ambrosio, ancora una volta murato. Gil, Galbas, Gil ancora per Galbas, il tentativo fermata ancora, ma è ancora il Forte dei Marmi che ha i 45 e la possibilità di provarci. Giulio adesso sta viaggiando a 1000 all'ora. Sì, anche perché credo che l'inserimento di Gil sia stato voluto proprio per quello, per dare velocità nel momento in cui c'è da cercare di liberare l'uomo in area, perché con la grande dinamismo che ha Gil, infatti l'abbiamo già visto un paio di volte, no? Si porta dietro i giocatori avversari e libera un po' più di spazio in area per i compagni. Intanto ci prova, niente da fare, Cardoso torna in avanti, Galbas intercetta sfera, si lotta all'angolo, arriva anche Ipignazar a dare una mano e gli porta via pallina in maniera pulita e rimposta l'azione. Gil ancora si ferma, aspetta il piazzamento, serve Galbas per Gil che tenta il passaggio al centro, pallina intercettata ma solo momentaneamente, ancora Gil che poi però sbaglia il passaggio, 2 contro 1, Lombardi per Borgo, troppo lunga la sfera, si impenna, la punizione in favore del Montebello, era una buona occasione, sbagliato il passaggio di Lombardi per Borgo che era 1 metro più indietro. Comunque di fatto ancora una buona ripartenza del Montebello, 19-16 alla fine, 3-1 il risultato, 4 falli a Calgary rossoblu, a quota 3 il Montebello con Luca Lombardi che porta l'insidia, l'appoggio è per Borgo che ci prova, no look, la sfera recuperata da Gil, rilanciata per Galbas che incrocia con Ambrosio, ci prova sotto gamba ma c'è il fallo che probabilmente di cui l'arbitro non si avvede, trattenuta la stecca ancora una volta, la sfera dietro porta per Ambrosio, vita dura per Ambrosio, stramarcato dagli avversari, ne conoscono le potenzialità, ancora Galbas per Gil per Ipignazar, per Ambrosio che la va a mettere, indirizzata molto bene, ma c'è la buona difesa, attenzione che la sfera finisce nei pressi di Riccardo Ognata che la rilancia, intercettata, sfera alta con il petto, perciò la punizione in favore del Forte dei Marmi. 18-17, Giulio, grande intensità, ma poi alla fine 3-1 eravamo, 3-1 siamo. Sì, comunque il Forte dei Marmi sta creando veramente molto e stavolta in questo secondo tempo Carrion ha dovuto fare, non è tanto il numero di interventi quanto 2 o 3 interventi veramente molto difficili, come quello lì sul tiro di Ambrosio che sembrava proprio diretto all'incrocio dei pali. Tanto Ambrosio, il palo pieno di Ambrosio,
sfortunatissimo questa sera. E adesso tocca ai Pignazar per Gil, intanto succede di tutto in area di rigore, vediamo quello che decide l'arbitro per l'ingaggio. Sinceramente c'è da asciugare la pista, non ho seguito l'azione, confesso, la sfera era lontana, abbiamo visto a terra Ambrosio e Carrion. Comunque l'arbitro decide per l'ingaggio, sì, perciò quindi non c'era fallo di nessuno, semplicemente si è fermato il gioco, via. vediamo adesso che Bisogna asciugare la attendere. pista, Ecco che sta entra arrivando. detto. Intanto sì, il Forte Marmi sta mantenendo il predominio territoriale, deve cercare di allungare un po', perché poi il risultato è certamente in suo favore, ma un gol del Montebello cambierebbe completamente la chiave tattica, anche psicologica della partita, quindi è chiaro che la squadra Alessandro Bertolucci vuole almeno un'altra rete per una maggior sicurezza del risultato. Ovviamente deve essere d'accordo il Montebello, che per il momento non lo è, anche perché nelle ripartenze del secondo tempo ha fatto veramente delle buone cose. Intanto vediamo il replay di quanto è successo, ma si riprende a giocare in pista Gil ancora per Ambrosio che cerca un varco, poi il gol dello Squalo, non trova il filtrante, allora se lo inventa, gira intorno alla vittima e morde secco. 4-1 è lo Squalo rosso-blu. Fede Ambrosio, il bomber, quando non trova il passaggio si inventa il gol. Vediamo se è possibile vedere un replay, non c'è stato tempo neanche per quello. Di fatto Ambrosio fa 4-1 quando sono passati 7 primi e 23. Giulio. Sì, gol alla sua maniera, a parte che, ripeto, Ambrosio è in grado di segnarli in tutti i modi i gol, ma diciamo che questa stagione in area ne ha fatti veramente tanti. Già in questa partita è stato varie volte vicino alla conclusione, a chiudere il triangolo a contatto col portiere, in alcuni casi forse non è stato nemmeno aiutato dall'arbitraggio, ora ci riprova, ma questa volta era coperto da Lombardi. Intanto è Gil che la cambia per Galbas, che la mette sull'angolo lontano, ma è fuori misura, dunque niente di fatto. Gol importante comunque, perché come dicevo prima adesso sono 3 le reti di vantaggio, quindi il Forte Marmi, che ovviamente non è nel DNA di Alessandro Bertolucci di far pensare di far tirare i remi in barca ai suoi, però è chiaro che può giocare con maggior scioltezza e soprattutto può cercare di chiamare fuori il Montebello per colpire a sua volta di rimessa. Senza ombra di dubbio, intanto una pattinata mostruosa di Gil, poi Lombardi fa correre sfera per Cardoso che fa tutto da solo, si gira ma trova i Pignazar in fase difensiva. Forte che adesso deve girare sfera e sfruttare gli spazi che obbligatoriamente dovrà concedere il Montebello. Palla per Gil, il missile di Gil, la risposta di Cardoso che se ne va in avanti, cerca velocità Cardoso, il tiro e la risposta è di Riccardo Gnata. Zordan in possesso di sfera, tenta il filtrante che non riesce per l'intervento difensivo di Ambrosio, sfera all'indietro, Lombardi ancora, attaccato che mette a sedere tutti per il gol di Pignazar al pari di quello di Zordan. Il gol è ben insaccato dai Pignazar, la costruzione è tutta di Pedrito. 5-1 il Cisco, i Pignazar fa più 4 per il rossoblu, inizia la cilandrola dei cambi, dentro Cinquini e Torner, fuori i Pignazar e Galbas. E se non vado errato è il terzo assist di Pedro Gil stasera. Dunque al 10° minuto
La sfera è recuperata ma solo momentaneamente da Cinquini. Lombardi per i suoi, per Cardoso, per Zordan, ancora Cardoso, la cambia con Lo Guercio, attaccato, sfera all'indietro, Zordan tenta il tiro sulla ribattuta, però succede un po' di tutto, c'è la punizione in favore del Montebello. Chiesta la distanza, bisogna attendere il fischio dell'arbitro. Il signor Marinelli si avvicina alla zona di battuta, scusate, il signor Brambilla. Marinelli è l'arbitro al limite che adesso sta curando praticamente l'accoppiata Cinquini-Lo Guercio e adesso va a richiamarli. Tutto pronto, Lombardi per Carion che scusate per ho detto una bischerata per Cardoso, ma siamo già dall'altra parte con Gil, tenta il tocco morbido Torner, ma ancora un passaggio di Gil fatto col contagiri. Poi Lombardi va a rovinarsi la vita da solo su Torner, Gil per Torner, per Cinquini, per Ambrosio, Gil ancora, Ambrosio, incrociano i due, la sfera è per Gil, scusate, per Ambrosio, per Cinquini, ma sfila lontana, dunque Cardoso la può mettere al centro per nessuno se non per Ambrosio che va a recuperarla. Ambrosio si ferma, la serve a Torner, intanto fuori Gil e dentro Chicco Rossi. Gil che ha dispensato sfere e palle impressionanti, ci prova adesso Cinquini, rimane lì ma poi ne esce Cardoso, 3 contro 1, Lo Guercio, l'uscita di Riccardo Agnata, si riparte subito con Cinquini, il missile, il gol, Elia Cinquini strameritato per tutto il lavoro che spesso è buio e oscuro ma che è importantissimo. Giulio, gran gol veramente, eccolo qua, lo rivediamo, c'era già comunque pronto Ambrosio, ora lo vediamo da questa posizione che è migliore, violentissimo il tiro, Carrion intuisce ma non riesce a trattenere, un classico gol di Elia Cinquini, di quelli alla sua maniera dalla distanza, neanche poi tantissima, ma soprattutto di grande intensità il tiro. Dunque 6-1, insomma il Forte dei Marmi rispetta le direttive di Alessandro Bertolucci, sfrutta di più le azioni. È la stranezza di questo sport, no? Un primo tempo in cui il Forte dei Marmi aveva chiuso con lo stesso vantaggio di gara 1, ma diciamo forse con un predominio magari meno evidente, un pochino meno evidente, e un secondo tempo invece in cui ha preso il largo più di quanto non avesse fatto, almeno per il momento nel punteggio, in gara 1, perché siamo già a 5 gol di scarto. Tanto 4 falli per il rossoblu, a quota 3 il Montebello, fermi da un bel po' di tempo questa specifica classifica. Adesso è Zordan e Cinquini su di lui, lo va a pressare fin nei pressi della propria area. Intanto ancora il fallo per i 5 secondi, Ambrosio, Rossi, Torner, Cinquini, per i Polli Borgo, Zordan, Lo Guercio, ancora per Cinquini che si ferma, l'appoggio è per Torner, Torner che cerca il piazzamento, Chicco Rossi per Torner, per Cinquini ancora che la fa correre, sfera che rimbalza lontana, la prende Chicco Rossi, si gira, aspetta il piazzamento, è nell'angolo, cerca un compagno in appoggio, lo trova in Ambrosio, che poi si va a riprendere i 45, va a far toccare sfera al portiere da posizione defilatissima, poi la mette al centro per Rossi, ancora Ambrosio per Torner, l'accelerazione di Torner al centro per Ambrosio che tenta la deviazione, sfera che finisce fuori dal rettangolo di gioco, la punizione in favore del Montebello.
Fortearmi che però rimane là davanti a cacciare sfera immediatamente, la pallina è lunga per Lo Guercio, su di lui si porta Cinquini, questa sera il capitano ancora Lo Guercio, Cinquini che cerca di farsi sentire, la sfera è per Borgo, poi un rimpallo lo favorisce ma ancora Borgo in possesso di sfera, cerca il dribbling ma è soltanto a ritroso, dunque la pallina riconquistata dal tentativo di Ambrosio che quale bomber di razza è, come vede lo specchio della porta ci tenta, dunque 6-1 il risultato ampiamente largo per il Forte dei Marmi, ma mancano ancora 11:37, perciò può succedere tutto e il contrario di tutto. Ambrosio in possesso di sfera per il tentativo di Torner, la sfera recuperata da Borgo che se ne va in coppia con Lo Guercio, eccolo qua Borgo, poi si era allargato troppo Lo Guercio e dunque non c'è la possibilità dello scarico. Chicco Rossi, il tiro di Rossi fermato sulla ribattuta, il più veloce è Peripolli che poi cerca di liberare ma interviene Torner, l'arbitro dice che non c'è fallo, Peripolli per Zordan che però era sbilanciato, non arriva la deviazione, dunque manovra il TR Chimica ma si difende il centro Porsche e c'è adesso l'ingaggio per la trattenuta a sponda fra Zordan e Cinquini. Tanto c'è il time out chiesto da mister Zini. 10:50 alla fine, 6-1 il risultato, apre Zordan al quarto minuto, dopo 7 secondi Galba spareggia, poi il 2-1 di Compagno, il 3-1 nel corso del primo tempo ancora di Compagno, nel secondo tempo Ambrosio Ipinizar Cinquini fa 6-1, 4 falli a carico del rossoblu. Anche perché è chiaro che il Montebello insomma capisce che bisognerebbe proprio che il Fortearmi cominciasse a tirare nella sua porta insomma per far cambiare drasticamente il risultato. Questo non vuol dire comunque che la squadra di Zini non ci abbia provato anche in precedenza, diciamo che forse rispetto a giovedì scorso, tanto continuiamo a giocare su questa sponda della partita giocata nella stessa pista delle stesse squadre 3 giorni fa, ha creato qualche occasione in più il Montebello, in effetti una rete l'ha anche segnata, quindi però è chiaro che insomma alla lunga poi il divario si vede, no? Perché comunque sia, fra l'altro il Montebello ha anche un giocatore in meno di esperienza per i cambi, lo ricordiamo, Patrizio Epinazar, e quindi è evidente che col passare del tempo, mentre il Fortearmi continua a giocare su quel ritmo lì perché gli uomini li ha sempre freschi, il Montebello qualche giocatore un po' più affaticato finisce per averlo e anche quello fa la sua differenza, unito poi chiaramente al tasso tecnico. Questo è il motivo per cui insomma stiamo arrivando al decimo, al termine, con il Forte dei Marmi che colpisce un palo e poi la pallina carambola sulla schiena di Carrion, sfortunato in questa circostanza, sfortunato era stato Ambrosio al momento del palo, questa volta sfortunato è Carrion, la pallina entra in gol e il gol comunque è di Ambrosio. Ambrosio fa 7-1, dunque a 10:25 dalla fine è Ambrosio che allarga ulteriormente il risultato, 7-1, Cardoso per Borgo, insieme a loro ci sono in pista Peripolli e Lo Guercio, Cinquini che porta a sfera, Ambrosio autore dell'ultima rete, Chicco Rossi e Torner ancora, Torner all'indietro per Cinquini, poi non tenta il tiro, la deviazione di Ambrosio che però non arriva per l'intervento di Cardoso in fase difensiva, Ambrosio che parte da lontano. È comunque impressionante la regolarità di Ambrosio nelle segnature, praticamente il marchio ce lo mette sempre, in un modo o nell'altro, in coppa, in campionato, c'è sempre. Tanto doppietta anche questa sera e va vicino alla tripletta, grande intervento difensivo e c'è
la sfera alta, ancora Ambrosio in possesso di sfera, è un Forte indiavolato. Io pensavo facessero girare sfera per farle allargare, niente da fare, sempre là la pressione. Sfera all'indietro Cinquini, del resto questo è il DNA di questa squadra dopo l'arrivo di certo. Alessandro Bertolucci. No, ma è chiaro che insomma quando si gioca a questi livelli l'intensità è fondamentale, poi è anche difficile. Intanto un'altra conclusione di Cinquini su cui Carrion che si arrabbia con la sua difesa, ma mi pare poverini che ci abbiano poche colpe, è stato bravo Cinquini a trovare il corridoio, e se ora insomma c'è qualche sbavatura difensiva credo che ne abbiano ampia giustificazione i giocatori del Montebello. Comunque dicevo, quando una squadra è abituata a giocare in questo modo e ha soprattutto la ricchezza di giocatori che quando entrano sono sempre freschi, è evidente che è quasi inevitabile che la squadra giochi così. Intanto prende un turno di riposo Ambrosio, in pista accompagna autore una doppietta, sfera per Chicco Rossi per Torner, punta l'avversario, lo supera, mette il filtrante al centro, ma è un 2 contro 1 Borgo Cardoso. Lì però diventa un 2 contro 2 perché Riccardo Gnata allarga il cosciale, dice di no. Cinquini per Compagno a Chicco Rossi ancora all'indietro per Torner Rossi per Compagno per Cinquini in giravolta, sfera alta, sinceramente non mi sembrava così alta, ma comunque l'arbitro assegna la sfera al Montebello che però la spreca subito. Torner per il tiro alla traversa di Cinquini, anche lui mette il timbro sul palo oltre che nel tabellino dei marcatori. Chicco Rossi, Torner, Compagno arriva dietro, la serve a Rossi e poi alla conclusione alta sopra la traversa, c'è la punizione in favore del Montebello. 7:29. Rossi ci sta provando ripetutamente Giulio, ma al momento poca precisione, un po' di sfortuna. Di fatto 7-1 il risultato quando mancano 7:28 alla fine della gara, con Torner in netto anticipo su Lombardi, legge bene tutto, poi la serve per Cinquini, sporcata la conclusione, ancora Compagno, ma c'è questa volta la buona fase difensiva dei Peripolli, da questi a Borgo per Cardoso, e arriva il quinto fallo a carico del rossoblu. Borgo che è cresciuto tantissimo Giulio nell'arco di questo campionato, è il giocatore da cui passano le insidie più pericolose. Adesso ci prova Cardoso a posizione defilata ma non trova la porta, e siamo già dall'altra parte con Compagno che poi fa tutto da solo, mamma mia, Compagno, e questo lo dobbiamo rivedere, l'arbitro non assegna Giulio, forse ha segnato una stecca alta, io non so che cosa ha fischiato, ma di fatto ci ha tolto una gioia infinita, perché non ho capito bene che cosa abbia fischiato. Di fatto aveva fatto un pallonetto straordinario. Ancora Chicco Rossi per Torner, attaccato da questi a Compagno che semina il panico, poi un filtrante, la sfera rimane lì, Carrion la spara lontana. Dicevamo che le incursioni più pericolose del Montebello passano dalla stecca, e questa volta è Gnata a salvare molto bene su Lombardi, passano la stecca di Borgo, fatemi finire sto discorso, calmatevi 2 secondi. Comunque occasione da una parte e dall'altra, bella anche quella di Lombardi, che era riuscito ad alzarla giusta. È stato molto bravo Gnata, intanto un alza e schiaccia di Rossi che Carrion salva quasi sulla linea. Adesso comunque Rossi... concordo su quello che forse fra un po' ce la fai a finire di dire su Borgo.
Sì, tutte le sfere arrivano sulla stecca di Borgo, è lui che distribuisce. Adesso il gol di Cardoso arriva quando mancano 5:24. Cardoso fa 2 per i suoi, 7-2, e c'è il time out chiesto da Mister Zini. Poi non so se la regia è riuscita a cogliere il gol non gol di Compagno, ma ci farebbe piacere, se è possibile, rivederlo quando c'è un attimo, perché sinceramente non ho capito cosa abbia fischiato l'arbitro. Questo è il gol di Cardoso. Questo è il gol di Cardoso. No, non si è visto. Vediamo se c'è la possibilità, magari anche più tardi, insomma la regia ci sta lavorando per cercare di recuperarlo. Intanto dentro Mattia Tahiti a prendersi, ecco il replay, la sfera parata. A me non mi sembrava né stecca né palla alta. No, penso che abbia fischiato la stecca alta, ma non mi sembrava. Non mi però, sembrava, insomma, questione di centimetri comunque. Diciamo che ci ha rovinato una gioia immensa, perché questo andava messo nella videoteca dei gol più belli del campionato. Avevano ricominciato a giocare prima che finisse il tempo del time out. Ragazzi vogliosi, 7-2 il risultato. L'ultima rete di Cardoso è arrivata praticamente al 19:39. La sfera centropista, bisogna aspettare il fischio dell'arbitro. Arbitri che ricordo sono il signor Brambilla e Marinelli. Torner in possesso di pallina per Compagno. Su di lui si porta il numero, ancora stavolta c'è il rigore sacrosanto. Ormai quando fischia l'arbitro non è che do per scontato quello che ho visto, dunque il rigore per la stecca fermata a Torner. È stato, diciamo, uno dei falli più visti stasera, non fischiati in proporzione a quanti se ne è visto. Tira Ambrosio. Dunque al 20° esatto, vediamo se Ambrosio riuscirà a superare Carrion. La terza rete personale, l'8-2, è impressionante. Dopo il gol del Montebello, un minuto scarso, il Forte dei Marmi torna a +6. E dovrebbe essere la 40ª rete di Ambrosio, o mi pare? Dunque Ambrosio era a quota, sì esatto, era a quota 37. Le 3 reti di stasera lo portano a quota 40, così come da quota 13 sale a quota 15 Compagno, Ambrosio, Gil. E diciamo che Gil un gol lo meriterebbe stasera, non che ne abbia bisogno, non che ne abbia però bisogno, effettivamente ma dopo 3 assist ha fatto un lavoro straordinario, ma come sempre del resto non è che ce lo inventiamo noi, il ragazzo. È impressionante pensare che Gil 42 anni, 44 tira anni. ora Gil, para la reattività 1980. e il gol di Lombardi, grande tiro dalla media distanza di Lombardi che supera Tahiti 8-3. È un gol alla Lombardi, perché senza ombra di dubbio ne ho visti far parecchi anche negli anni arriva scorsi. dopo 40 secondi del rigore di Ambrosio. E comunque si vede chiaramente che sono saltati gli schemi, diciamo così. Ormai si gioca più che altro per l'orgoglio personale, no, dei vari giocatori. Ecco Gil con parata di maschera di Carrion. Dunque accorcia ancora, è ancora Borgo che può smistare sfera su Bolla. Simone Bolla, ma la pallina schizza lontana, se ne impossessa Torner, la serve Ambrosio per Gil, per Ambrosio, e anche in questa occasione hanno dato una stecca alta, in realtà non teneva la sfera all'altezza del petto, non so qual è il parametro di riferimento.
Dunque tentativo per la spizzata che non riesce, la sfera di Cinquini che voleva far ripartire a 1000 all'ora Gil, è lunga, Gil ha dato il fallo di squadra a carico, si è sbagliato sicuramente l'arbitro, ha dato il fallo di squadra a carico del Montebello. Esatto, ha sbagliato a segnalare il fallo di squadra, ci stava tutto, l'irruenza di Gil che non vorrebbe mai perdere neanche, non solo il risultato ma neanche una pallina. Ancora Lombardi, autore di una ottima prestazione, poi ancora Lombardi che ci prova. C'è adesso il fallo per la stecca fuori dall'area di competenza di Mattia Tahiti, la sera recuperata da Pedro Gil, Gil ancora, poi in una qualche maniera Borgo lo ferma il passaggio. Ci prova Torner, sfera alta e l'arbitro dice che si riprende con la punizione. Ancora da ripartire Zordan, Lombardi che cerca di andarsene in dribbling e poi l'appoggia all'indietro per Borgo, l'accelerazione di Borgo, cerca un compagno, non trova nessuno, Torner la smista per Cinquini, Cinquini che cerca l'appoggio per Gil ma si intromette Zordan, ancora lui, Cinquini va a disturbarlo, gli impedisce lo scarico veloce, poi cerca di allungare Sfera che è facile preda di Gil che la rigira subito dall'altra parte per quello che doveva essere un'azione spettacolo, ma molto bravo Carion a fermare veramente da Gil all'altra parte, praticamente da angolo ad angolo, tentativo di Ambrosio di prima intenzione, niente da fare. Ancora Torner, Cinquini, doppietta personale e sigla la nona rete rosso-blu. Dunque 1:27 alla fine, il risultato recita 9-3, anche in questa occasione servito molto bene ma conclusa altrettanto. Adesso c'è il settimo fallo da parte di Torner e il richiamo ufficiale a Bertolucci che non era d'accordo con la decisione del signor Brambilla. Era già stato infatti. Secondo richiamo, perciò c'è il cartellino blu. Sì. E credo che devo andare in panca puniti e deve uscire un giocatore. Deve uscire un giocatore, perciò questo minuto e 23 a sacrificarsi è ovviamente Ambrosio dei 3 in pista. E il Forte dei Marmi chiuderà l'incontro in inferiorità numerica e con no, non c'è il tiro diretto perché il gioco era fermo chiaramente, però di fatto è inferiorità numerica con Torner e Cinquini a difesa della porta e prevedo un Gil a impazzare a tenere Sfera. 1:20 Lombardi per Cardoso, per Lombardi ancora, Cardoso, Lombardi al centro per il tentativo di bolla ma c'è l'intervento di Ignata, poi il fallo dello stesso scusate di Tahiti, poi il fallo dello stesso Bolla e dunque la sfera è lunga e Torner fra 2 avversari, ancora lui si porta a spasso tutta la difesa, la cambia con Cinquini, la fa viaggiare per Gil, la serve a Cinquini che non va alla conclusione, Gil, Cinquini ancora per Gil, dall'altra parte si intromette Lombardi, la sfera lunga per Bolla, Gil su di lui, ancora Torner che la riconquista
possibilità del 2 contro 1. Gil si ferma, serve Cinquini, mamma mia, e ancora Lombardi si intromette, porta avanti Sfera, si ferma, aspetta il piazzamento, serve Cardoso, 14 secondi, erano 2, via, era 1 minuto e 30 la superiorità. Il tiro, Sfera che si impenna, Torner la recupera e morta là, finisce 9-3 per il Forte dei Marmi. Tripletta di Ambrosio, doppietta di Cinquini, doppietta di Compagno e poi il gol di Pignazzari, il gol di Garbas, insomma tutti a segno, grande partita, serviva un risultato tondo e soprattutto serviva di fare le reti che non abbiamo visto giovedì scorso. Il Forte Marmi ci riesce, questa volta ci riesce bene. Risultato 9-3. Non era scontato comunque, anche se è chiaro che la superiorità c'è, però in altre circostanze la squadra di Bertolucci aveva magari incontrato qualche difficoltà, soprattutto per come era iniziata stavolta, perché era iniziata con il gol immediato quasi degli ospiti, poi c'è stato importantissimo il pareggio subito dopo, poi il primo tempo è rimasto non particolarmente in disequilibrio, diciamo così, poi nel secondo tempo è chiaro che è venuta fuori la superiorità tattica e tecnica soprattutto del Forte dei Marmi, la panchina lunga eccetera eccetera, e quindi il risultato è questo. Però ripeto, è chiaro che è rispettato il pronostico, ma non sempre i pronostici vengono rispettati e il Forte dei Marmi ha il grosso merito di averlo fatto rispettare anche in questa circostanza, in un momento in cui fra l'altro è alle viste la trasferta di Barcellona e poi la trasferta di Valdagno, tutt'altro che facile, sembra incredibile, ma dopo le trasferte di Coppa c'è sempre la trasferta di campionato per il Forte dei Marmi. Però intanto è arrivata quella che, se non vado errato, è la 16ª vittoria in 18 partite giocate di Serie 1, poi c'è stato un pareggio, quello di Bassano, e una sola sconfitta, quella di Trissino. Il Trissino è ancora imbattuto in Serie 1, ma il Forte dei Marmi è ancora capolista. Grazie e buona serata. Dunque non cambia praticamente niente nella classifica per quanto riguarda i piani alti, in attesa chiaramente della chiusura di Bassano Follonica, che al momento sono sul 2-2, c'è il 10° fallo del Follonica quando mancano una manciata di secondi, 3 minuti e 28 per la precisione alla fine. Il tiro diretto di Bassano che segna il 2-2, dunque quella è una gara che poi andrà seguita. Per quanto riguarda gli altri, vincono le prime della classe, dunque vince anche il Forte dei Marmi, un 9-3 perentorio sul Montebello. Bertolucci aveva chiesto più reti sono arrivate. Se c'è da fare un applauso speciale, io direi che Pedro Gil questa sera veramente ha fatto il diavolo a 4. Per quanto riguarda il Montebello, ancora Carion che va a fermare molte incursioni. Dunque da parte di Fabrizio Ercolini al momento è tutto, un grazie all'amico Giulio Arnorieri, lo lascio al pezzo che potete leggere domani sulla Nazione, la pagina sportiva della Versilia, un grazie all'amico Giuseppe Nardini per le riprese della parte tecnica, a Simone Polacci per la regia e per tutto quello che riguarda pulsanti e bottoni. Da parte di Fabrizio Ercolini è tutto, i nostri ragazzi adesso viaggeranno alla Volta di Barcellona, a seguire, come ha detto Giulio, la Volta di Valdagno. Noi ci sentiamo la prossima in casa, olè.